musica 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 Unità, io ho 100. Però giusto però, 200. Oh sacca, che giusto! Dove, dove, dove? Dove, tu me la devi! Al tabacchino, dai! Vabbè, ciao! Mi sa di nenni! Mi sono piaciata, c'è. A me sembri una birrazza di mia. Ma poi i romani scendono e mi parlano tutte cose. Capisci? Ando a portare pure le cose per il mio parrino romano. E c'è pure il pentolino per te. Mi ha messo in avaria. Posso avvicinare in caso? Sì. Dico, com'è? Giochiamo... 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 Tu vieni, tu! Pamela! Boh! A mia polizione! Andai per mia buona!